Lei è stato ricoverato in ospedale. Sì, è stato male, è colpa di Alfredo, è stato male ieri, è stato pronto scorso di Montebellone. Ma lei fino ad oggi dove dormiva? Dove trovo? È quasi 3 mesi che io dormo fuori adesso. A parlare un cinquantenne di nazionalità marocchina rimasto senza lavoro e casa, appena arrivato nel centro notturno di accoglienza presso il Palazzetto dello Sport di Castelfranco. Qua, così non dormono uno vicino all'altro. Va bene, grazie. In questo centro d'emergenza trovano per ora rifugio 7 senza tetto. L'iniziativa è nata dopo la tragedia di Treviso, dove un trentenne era morto stroncato dal freddo mentre si trovava nel suo giaciglio di fortuna nel parcheggio della cittadella a Piani. Non potevamo rimanere indifferenti, per cui insieme a coordinamento abbiamo coinvolto l'amministrazione comunale per permetterci di, almeno in emergenza, in questi mesi più freddi, poter ospitare insomma, chi è senza tetto e senza casa. Volontari, associazioni di cittadini, la mensa della Caritas, la parrocchia del Duomo, proprietaria dei locali sotto il palazzetto, grazie al sostegno dell'assessorato ai servizi sociali del comune, si sono subito attivati per dare conforto alle persone che vivono in situazioni precarie. Dare una mano ai meno abbienti e quindi dare un letto a chi non ce l'ha è una cosa meravigliosa proprio in questo periodo di grande freddo. Sono quasi 40 i volontari che si alternano per dare una mano anche per i turni di notte. Prima per Mohamed. Noi daremo un contributo per tutte le spese che avverranno, ma la cosa importante è che ci sono stati veramente decine di volontari che gestiranno le prossime notti. Una città che vuole essere solidale non può lasciare le persone al freddo in questo momento, quindi è un atto di civiltà e Castelfranco dimostra di essere una città sensibile e accogliente. Grazie. Buon appetito. Grazie. Il servizio funzionerà ogni giorno a partire dalle 19, quando verrà servita la cena nei locali attigui dove opera la mensa della Caritas. Poi gli ospiti potranno andare a coricarsi. La povertà è in aumento anche fra gli italiani, molti di loro però non si presentano per la vergogna, mettendo a rischio la propria vita. Per il futuro l'amministrazione ha deciso di trovare degli spazi dove ospitare gli invisibili senza alcuna distinzione. Il progetto si chiama Casa Cattani all'interno dell'ambito SISUS, che è lo sviluppo urbano sostenibile, dove andremo a realizzare dei posti letto in emergenza.